Nous avons deux longs chapitres cet après-midi, Abbiamo due lunghi capitoli oggi pomeriggio, les chapitres 13 et 14 du livre des Nombres, capitoli 13 e 14 del libro dei numeri, et nous allons faire d'abord un peu de géographie. e prima facciamo un po' di geografia. Le récit de ces deux chapitres se situe à Kades Barnea, Il racconto di questi due capitoli si colloca a Kades Barnea, dans le Midbar Paran. nel Midbar Paran. Vous savez maintenant ce que ça veut dire, le mot Midbar. Adesso sapete già cosa significa Midbar. Israël a voyagé encore vers le nord Israele ha viaggiato ancora verso il nord et se trouve pratiquement à l'entrée du pays promis. e si trova praticamente all'ingresso del paese promesso. Il y a encore aujourd'hui dans cette région deux sources abondantes In questa regione ci sono ancora oggi due sorgenti abbondanti et l'une d'elles s'appelle toujours Ain Kades. e l'una di queste si chiama ancora Ain Kades. Et cet endroit allait être très important dans l'histoire du déplacement à travers le désert. E questo posto doveva essere molto importante nella storia dello spostamento attraverso il deserto, Parce que Kades Barnea deviendrait le centre du mouvement du peuple d'Israël pendant presque 40 ans. perché Kades Barnea sarebbe diventato il centro del movimento del popolo di Israele per 40 anni. Nous allons anticiper un peu sur le texte Facciamo una piccola anticipazione sul testo pour voir cette flèche qui monte de Kades Barnea en direction du nord-est. per vedere questa freccia che sale da Kades Barnea verso nord-est. Vous voyez la lettre H tout en haut de la carte. Vedete la lettera H sulla carta in Et alto? cette lettre indique la première bataille de Horma. E questa lettera indica la prima battaglia di Horma. Il y a eu deux batailles à cet endroit. In questo luogo ci sono state due battaglie. La première se solde par une défaite pour Israël La prima ha costituito una disfatta per Israele et la seconde bataille au chapitre 20 ou 21. Pour l'instant, j'ai perdu les La versets. seconda battaglia, al capitolo 20 o 21, C'est au Sempre début dei du numeri. chapitre 21, all'inizio del capitolo 21, presque 40 ans plus tard. circa 40 anni più tardi. La seconde bataille de Horma et qui sera une victoire pour le peuple d'Israël. La seconda battaglia di Horma che sarebbe stata una vittoria per il popolo di Israele. Ces deux batailles ont eu lieu contre le roi d'Arad. Queste due battaglie si sono verificate contro il re d'Arad. A-R-A-D. Et voilà. A-R-A-D. A-R-A-D. A-D. Oui, c'est le Arad. Arad. Si vous avez voyagé en Israël, vous avez peut-être visité la ville moderne d'Arad. Se avete viaggiato in Israele, forse avete visitato la città moderna di Arad. Elle est située sur les hauteurs de Judée, È situata nelle alture di Giudea, dans une région où il ne tombe presque jamais de pluie. in una regione dove non cade quasi mai acqua, pioggia. Et cette ville est alimentée tout entière par la conduite d'eau qui traverse le pays du nord vers le sud. E questo luogo è alimentato dall'acquedotto che attraversa il paese dal nord a sud Qui prend les eaux du lac de Galilée tout à fait au nord e che prende le acque dal lago di Galilea che è del tutto a nord, et une partie de cette eau est amenée jusqu'à la ville moderne d'Arad. e una parte di quest'acqua è portata fino alla città moderna di Arad. Mais il y a deux autres Arad qui remontent dans l'Antiquité. Ma ci sono altre due Arad che risalgono come vita nell'antichità. Il y a les ruines de la ville israélite d'Arad, Ci sono le rovine della città israelita di Arad, du temps des rois. del tempo dei re, Et il y a des ruines encore plus anciennes de la ville cananéenne d'Arad. e ci sono delle rovine ancora più antiche della città cananea di Arad. Et au sud de ces ruines, il y a un tel, c'est-à-dire les ruines d'une ancienne ville, Al sud di questa città c'è un tel, cioè rovine di un'antica città, le tel Mazos,
Tel Masos, et l'on croit que c'était dans cette région-là que les deux batailles de Horma devaient avoir lieu. e si crede che quelle due battaglie di Horma sono accadute in questa regione qui, Dans le Nahal Sheva, nel Naral Sheva, c'est-à-dire dans la vallée de Sheva, mais en amont de Beersheba, cioè nella valle di Sheva, ma a monte, en amont, plus haut. più alte a monte di Sheval. Voilà, les lettres sont très grandes aujourd'hui, elles débordent un peu Le lettere sono molto grandi e vanno fuori del quadro, de l'écran, mais peu importe, l'essentiel ma c'est que vous importa puissiez poco voir. che si possono vedere lo stesso. Nous ne pouvons pas lire évidemment ces deux chapitres, j'espère que vous l'avez déjà fait. Non possiamo leggere tutti questi due capitoli e spero che l'abbiate già fatto. Je vais demander à mon traducteur de lire au chapitre 14 d'abord les 10 premiers versets Leggiamo il capitolo 14, i primi 10 versetti, et ensuite les versets que j'indiquerai. poi i versetti che indicherò. Allora tutta la raunanza alzò la voce e diede in alte grida, e il popolo pianse tutta quella notte. E tutti i figlioli di Israele mormorarono contro Mosè e contro Aaronne, e tutta la raunanza disse loro: fossimo pur morti nel paese d'Egitto, o fossimo pur morti in questo deserto. E perché ci mena l'Eterno in quel paese ove cadremo per la spada? Le nostre mogli e i nostri piccini vi saranno preda del nemico. Non sarebbe egli meglio per noi di tornare in Egitto? E si dissero l'uno all'altro: nominiamoci un capo e torniamo in Egitto. Allora Mosè ed Aaronne si prostrarono a terra dinanzi a tutta l'assemblea riunita dei figlioli di Israele. E Giosuè, figliolo di Nun, e Caleb, figliolo di Gefunne, che erano di quelli che avevano esplorato il paese, si stracciarono le vesti e parlarono così a tutta la raunanza dei figlioli di Israele: il paese che abbiamo attraversato per esplorarlo è un paese buono, buonissimo. Se l'Eterno ci è favorevole, ci introdurrà in quel paese e ce lo darà. È un paese dove scorre il latte e il miele. Soltanto non vi ribellate all'Eterno e non abbiate paura del popolo di quel paese, poiché ne faremo nostro pascolo. L'ombra che li copriva si è ritirata e l'Eterno è con noi. Non ne abbiate paura. Allora tutta la raunanza parlò di lapidarli, ma la gloria dell'Eterno apparve sulla tenda di convegno a tutti i figlioli di Israele. Et puis, nous lirons de nouveau à partir du verset 34 et jusqu'à la fin du chapitre. Poi dal versetto 34 alla fine del capitolo. Come avete messo 40 giorni a esplorare il paese, porterete la pena delle vostre iniquità 40 anni, un anno per ogni giorno, e saprete che cosa sia incorrere nella mia disgrazia. Io l'Eterno ho parlato. Certo, così farò a tutta questa malvagia raunanza, la quale si è messa assieme contro di me. In questo deserto saranno consunti, qui vi morranno. E gli uomini che Mosè aveva mandato ad esplorare il paese e che tornati avevano fatto mormorare tutta la raunanza contro di lui, screditando il paese, quegli uomini, dico, che avevano screditato il paese, morirono colpiti da una piaga dinanzi all'Eterno. Ma Giosuè, figliuolo di Nun, e Caleb, figliuolo di Gefunne, rimasero vivi fra quelli che erano andati ad esplorare il paese. Or Mosè riferì quelle parole a tutti i figlioli di Israele, e il popolo ne fece gran cordoglio. E la mattina si levarono di buon'ora e salirono sulla cima del monte dicendo: eccoci qua, noi saliremo al luogo di cui ha parlato l'Eterno, poiché abbiamo peccato. Ma Mosè disse: perché trasgredite l'ordine dell'Eterno? La cosa non andrà bene, non salite, perché l'Eterno non è in mezzo a voi, che non abbiate ad essere sconfitti dai vostri nemici, poiché là, di fronte a voi, stanno gli Amalechiti e i Cananei, e voi cadrete per la spada, giacché vi siete sviati dall'Eterno. L'Eterno non sarà con voi. Nondimeno s'ostinarono a salire sulla cima del monte, ma l'arca del patto dell'Eterno e Mosè non si mossero di mezzo al campo. Allora gli Amalechiti e i Cananei che abitavano su quel monte scesero giù, li batterono e li fecero a pezzi fino a Horma. Nous voulons d'abord récapituler très brièvement ce que nous avons déjà vu Vogliamo riassumere molto brevemente quello che abbiamo già visto et rappeler les révoltes qui ont eu lieu avant celle-ci. e ricordare le ribellioni che ci sono state prima di questa. Il y a eu d'abord le mécontentement C'è stato prima lo scontento
Et puis ensuite la nostalgie, poi la nostalgia, le regard en arrière vers l'Égypte. lo sguardo indietro verso l'Egitto. Ensuite, il y a eu la contestation contre Moïse lui-même. Poi c'è stata la contestazione contro Mosè stesso. Et maintenant, dans ces chapitres, nous arrivons au point culminant de la révolte. E adesso in questo capitolo arriviamo al punto culminante della rivolta. Ces deux chapitres sont, je crois, dans un sens, les plus importants de tout le livre des Nombres. In un certo senso questi due capitoli sono i più importanti di tutto il libro dei numeri. Ils constituent en quelque sorte une fenêtre par laquelle nous pouvons voir tout le livre. Rappresentano in un certo senso una finestra attraverso la quale possiamo vedere tutto il libro. Et si vous devez oublier tout le reste au sujet du livre des Nombres, Se voi doveste dimenticare tutto il resto del libro dei numeri, j'espère que ce ne sera pas le cas, spero che non succeda così, mais si vous devez oublier tout le reste, n'oubliez pas ces deux chapitres. ma se doveste dimenticare tutto il resto, non dimenticate questi due capitoli. Parce que ici nous avons l'acte de désobéissance le plus grave et le plus flagrant. Perché qui abbiamo l'atto di disobbedienza più grave e più flagrante. Il a été préparé par toutes les révoltes qui ont précédé. Era stato preparato da tutte le rivolte precedenti. Il n'est pas possible qu'un peuple arrive tout d'un coup à se révolter comme ça. Non è possibile che un popolo arrivi improvvisamente a ribellarsi così. Mais un acte de désobéissance prépare un autre acte de Ma désobéissance. un atto di disobbedienza prepara un altro atto di disobbedienza. On se trouve sur une pente glissante qui conduit vers le bas Ci si trova su un cammino in discesa che porta verso il basso et on arrive à des actes de désobéissance que l'on croyait impossibles e si autrefois. arriva a degli atti di disobbedienza che si sarebbero creduti impossibili prima. Mais nous voulons d'abord voir rapidement ce chapitre 13 que nous n'avons pas lu. Vogliamo vedere rapidamente adesso questo capitolo 13 che non abbiamo letto. C'est le chapitre des espions È il capitolo delle spie et il se divise en 4 parties. e si divide in 4 parti. Il y a d'abord le choix et l'envoi des 12 espions C'è prima la scelta e l'invio delle 12 spie, jusqu'au verset 16. fino al versetto 16. Et puis du verset 17 au verset 20, c'est l'instruction que Moïse donne aux espions. Poi dal versetto 17 al 20 ci sono le istruzioni che Mosè dà alle spie. Dans les versets 21 à 25, nous avons le voyage entrepris par les espions. Dal versetto 21 al 25 c'è il viaggio intrapreso dalle spie. Et puis dans les versets 26 à 33, nous avons le rapport qu'ils ramènent à la suite de leur voyage d'exploration. Poi dal versetto 26 al 33 c'è la relazione, il rapporto che hanno fatto a seguito della loro esplorazione. Nous allons voir ces 4 paragraphes très rapidement. Vedremo questi 4 paragrafi molto rapidamente. Tout d'abord, les instructions que Dieu donne à Moïse au verset 1. Prima le istruzioni che l'Eterno dà a Mosè al versetto primo. Il y a un texte parallèle dans le premier chapitre du Deutéronome. C'è un testo parallelo a questo nel primo capitolo del Deuteronomio. Dans ce chapitre, Moïse rappelle au peuple tout ce qui s'était passé dans ces 2 chapitres. In questo capitolo Mosè ricorda al popolo tutto quello che era avvenuto in questi capitoli. Et il y a une contradiction apparente entre ce chapitre et Deutéronome chapitre 1. E c'è una contraddizione apparente tra questi 2 capitoli e il primo di Deuteronomio. Ici, c'est Dieu qui dit à Moïse, envoie des espions. Qui è Dio che dice a Mosè, manda delle spie. Et dans le Deutéronome, c'est le peuple qui demande à Moïse d'envoyer des espions. In Deuteronomio invece è il popolo che chiede a Mosè che mandi delle spie. Et l'idée paraît bonne à la pensée de Moïse. L'idea sembra buona all'idea, al pensiero di Mosè. Et les critiques ont dit, mais voilà une contradiction. E i critici hanno detto, ecco, qui c'è una contraddizione. Mais il me semble que cette contradiction apparente est très très facile à résoudre. Ma mi sembra che questa contraddizione apparente sia molto facile da risolvere. Il est probable que l'initiative soit venue du peuple d'Israël Può darsi che l'iniziativa sia venuta dal popolo di Israele
et que Israël ait demandé à Moïse d'envoyer des espions. che Israele abbia chiesto a Mosè di mandare delle spie, Et puis Moïse consulte le Seigneur. poi Mosè consulta il Signore Et Dieu lui dit, ce que Israël demande est une bonne chose. e Dio gli dice quello che Israele chiede è una buona cosa. Le Seigneur met son approbation sur cette initiative d'espionner le pays. Il Signore dà la sua approvazione su questa iniziativa di esplorare il paese. Et alors, les 12 hommes sont choisis, Allora vengono scelti questi 12 uomini, un chef par tribu. un capo per ogni tribù. Ce sont donc les hommes les meilleurs, Sono quindi gli uomini migliori, et les plus courageux. i più coraggiosi. Et parmi eux, nous trouvons deux noms particulièrement intéressants. E tra questi troviamo due nomi particolarmente interessanti. Au verset 6, Caleb, fils de Jephunneh. Nel versetto 6, Caleb, figlio di Gefunne. Je vous ai dit, je pense ce matin, que Caleb n'était pas d'origine juive, Vi ho detto, penso stamattina, che Caleb non era di origine giudea, parce qu'il était fils de Kenaz. perché era figlio di Kenaz. Et Kenaz était un descendant d'Ésaü. E Kenaz era un discendente di Esaù. Cela nous est dit dans les généalogies du livre de la Genèse. Questo c'è detto nelle genealogie del libro della Genesi. Sauf erreur dans la Genèse chapitre 36, mais je ne me souviens plus Penso che exactement. sia nelle Genesi 36, non mi ricordo esattamente. Donc Caleb était un édomite et non pas un juif. Perciò Caleb era un edomita e non un israelita. Et nous ne savons pas à quel moment il s'est joint au peuple E d'Israël. non sappiamo in che momento si sia unito al popolo di Israele. Il s'est attaché à la tribu de Juda Si è unito alla tribù di Giuda et ce prosélyte se convertit, fera preuve de plus de foi que les Israélites. e questo proselita, questo convertito, darà prova di maggior fede degli israeliti. C'est encore vrai dans l'Église d'aujourd'hui. È ancora vero nella Chiesa di oggi. On dit que les convertis deviennent les meilleurs évangélistes. Si dice che i convertiti divengano i migliori evangelisti Et je n'ai pas besoin de vous dire pourquoi. e non ho bisogno di dirvi perché. L'autre homme qui nous intéresse au verset 8 est de la tribu d'Éphraïm. L'altra persona che ci interessa, uomo che ci interessa al versetto 8, è della tribù di Efraim, José ou Josué, fils de Nun. Oscea in italiano, o Giosuè, figliolo di Nun. Oui. C'est la même personne. Oui, oui, c'est la même Oscea o personne. Giosuè, Josué, fils de Nun, le serviteur personnel de Moïse. il servitore personale di Mosè. Nous aurons deux rapports des espions. Abbiamo due rapporti delle spie, Le rapport majoritaire au chapitre 13 des 10 il rapporto maggioritario al capitolo 13 dei 10 et le rapport minoritaire des 2 au chapitre 14. e il rapporto di minoranza dei due nel capitolo 14. Et la différence entre ces deux rapports est une question de foi. E la differenza tra questi due rapporti è una questione di fede. Alors Moïse leur donne les instructions. Allora Mosè dà loro le istruzioni, Ils sont là à Kades Barnea dans le Midbar Paran sono lì a Kades Barnea nel Midbar Paran, et devant eux c'est la montagne. davanti a loro c'è la montagna. Aujourd'hui, la montagne la plus haute d'Israël se trouve juste dans cette région-là. Oggi la montagna più alta di Israele si trova proprio in questa regione qui. Elle s'élève à entre 1100 et 1200 mètres au-dessus du niveau de la mer. Si alza tra 1100 e 1200 metri sul livello del mare. Et les espions devaient monter sur ces hauteurs, E le spie dovevano salire su questa altitudine, aller vers le nord andare verso il nord et voir le pays depuis les hauteurs. e vedere da queste altezze il paese. Ensuite, ils disparaissent Poi spariscono et il est probable que ces espions se soient divisés en deux équipes ed è probabile che queste spie si siano divise in due squadre, parce que les uns vont jusqu'à la vallée d'Eshcol près de Hébron perché i primi vanno verso la valle di Eshcol vicino a Hebron, et ils ne vont pas très loin donc. perciò non vanno molto lontano. Ils restent dans
la région qui serait donnée ensuite à la tribu de Juda. rimangono nella regione che sarà poi donata alla tribù di Giuda. Et puis les autres semblent aller beaucoup plus loin jusqu'à la région de Gisraël Esdraélon. Poi gli altri invece vanno molto più lontano fino alla regione di Gisrael Esdraelon. C'est-à-dire pratiquement à l'entrée de la Galilée. Perciò è praticamente all'ingresso della Galilea. Et sur le chemin qui mène à Hamath, qui est en Syrie. E sulla strada che porta a Hamad, che è in Siria. Donc les uns ont vu le pays plutôt aride du sud. Perciò gli uni hanno visto il paese piuttosto arido del sud. Et les autres ont vu le pays beaucoup plus verdoyant qui est plus au nord. E gli altri hanno visto il paese molto più rigoglioso, verdeggiante del nord. Après mon voyage en Israël, je suis revenu consulter les atlas à l'Institut Emmaüs. Dopo il mio viaggio in Israele sono tornato e ho consultato gli Atlanti all'Istituto Emmaus. Et j'ai consulté surtout une carte qui montre les lignes de pluie. E ho consultato soprattutto una carta che indica le linee della pioggia. Et j'ai vu ce qu'on appelle la ligne de la faim, F-A-I-M, qui traverse le pays. E ho visto quella che si chiama la linea della fame. De la faim, de ceux qui ont faim, qui ne mangent pas assez. Della fame. Oui. Che Qui traverse le pays. Che attraversa il paese. C'est la ligne des 40 mm de pluie par an. È la linea dei 40 mm di pioggia annui. D'un côté, il y a plus de 40 mm de pluie chaque année, en moyenne. Da un lato ci sono più di 40 mm di pioggia all'anno, in Oui, media. et de l'autre côté, vers le sud et vers l'est, il y a moins de 40 mm. Dall'altro lato di questa linea, al sud e all'est, ci sono meno di 40 mm l'anno. Avec plus de 40 mm, on peut faire une agriculture à peu près normale. Con più di 40 mm all'anno si può condurre avanti un'agricoltura abbastanza normale. Si vous avez moins de 40 mm, vous ne pouvez pas faire de l'agriculture, sauf avec des méthodes spéciales d'irrigation. Se ci sono meno di 40 mm all'anno non si può condurre l'agricoltura a meno che ci siano dei mezzi speciali di irrigazione. Et cette ligne de pluie vient de l'océan au niveau de Gaza. E questa linea parte dall'oceano a livello di Gaza. Il traverse le pays en direction de l'est, près de Beersheba. Traversa il paese in direzione di est verso Beersheba. Et puis tout d'un coup, elle tourne vers le nord. Poi gira verso il nord. Elle suit les hauteurs de la Judée. E segue le altezze, le colline della Giudea. La ville d'Arad est du mauvais côté dans la région aride. E la città di Arad è nella regione cattiva riguardo a questa linea. Et puis cette ligne de pluie plonge dans la vallée du Jourdain au nord de Jéricho. E poi questa linea della pioggia cade giù a nord, nella valle del Giordano, oui. a nord di Gerico. D'un côté, l'agriculture est possible. Da una parte della linea l'agricoltura è possibile. De l'autre, il faut être intelligent comme les Nabatéens pour savoir comment capter la pluie qui tombe. Dall'altra bisogna essere intelligenti come i Nabatei per capire come raccogliere questa poca pioggia che cade. Vous avez entendu parler des Nabatéens, je pense. Penso che avete sentito parlare dei Nabatei. Et de leur ville qu'ils ont construite dans le Negev. E nella città che hanno costruito nel Negev. J'ai visité les ruines d'Avdat. Ho visitato le rovine di Avdat. Et j'ai vu comment les Nabatéens avaient capté l'eau sur des pentes de 20 hectares de superficie. E ho visto come i Nabatei avevano raccolto l'acqua su delle pendenze di 20 hectares. Di 20 ettari di superficie. Et avaient capté cette eau de pluie dans des citernes souterraines. E avevano captato quest'acqua sotto delle cisterne sotterranee. Et les 20 hectares ont donné assez de pluie pour une culture sur un seul hectare. E i 20 ettari sui quali hanno raccolto l'acqua hanno dato acqua sufficiente per coltivare un ettaro. Or, Avdat n'est pas très loin de Kades Barnea. Ora Avdat non è troppo lontana da Kades Barnea. Je vous dis tout cela pour que vous puissiez voir dans votre imagination ce que les espions ont vu. Dico tutto questo perché possiate vedere nella vostra immaginazione quello che hanno visto le spie.
Une équipe va pénétrer tout juste dans la région où il y a assez de pluie pour la vigne, par exemple. Un gruppo di spie va proprio nella regione in cui c'è abbastanza acqua, ad esempio, per coltivare i vigneti. Mais l'autre va pénétrer dans une région très verdoyante vers le nord. Un'altra invece arriva da una regione molto più verdeggiante nel nord. Je n'oublierai jamais le voyage que j'ai fait de Jéricho jusqu'au lac de Galilée. Non dimenticherò mai il viaggio che ho fatto da Gerico fino al lago di Galilea. Nous étions d'abord dans un pays où le désert était quasi total. Eravamo in un paese in cui il deserto era quasi totale. Et puis, sur quelques kilomètres, tout a changé. E poi, durante qualche chilometro, tutto è cambiato. Et nous étions dans des champs verdoyants où poussait le blé. C'était extraordinaire. E ci trovavamo in campi verdi sui quali cresceva il grano, ed era una cosa straordinaria. Alors ces espions reviennent Allora queste spie ritornano et il y a le rapport majoritaire à la fin du 13e chapitre. e alla fine del capitolo 13 c'è il rapporto di maggioranza. Verset 27, voici l'élément positif. À la vérité, c'est un pays où coule le lait et le miel, et en voici les fruits. Ecco il versetto 27, il racconto positivo che dice: arriviamo in un paese dove scorre il latte e il miele, cioè una descrizione positiva. Ecco i frutti, ecco dei suoi frutti che avevano portato. Moïse l'avait déjà dit, on ne pouvait pas le contredire. Mosè l'aveva già detto e non si poteva contraddire. Et cette expression, un pays où coule le lait et le miel, indique deux choses. E questa espressione, paese dove scorre il latte e il miele, indica due cose. Il devait y avoir des pâturages suffisants pour l'élevage des troupeaux, Doveva esserci abbastanza pascoli per allevare i greggi, mais il devait y avoir aussi une couverture végétale suffisante pour que les abeilles puissent faire leur travail. ma doveva esserci anche una copertura di vegetazione sufficiente perché le api potessero fare il loro lavoro. Malheureusement, ce n'est pas cela qui a impressionné ces 10 espions. Purtroppo non è questo che impressionò le 10 spie, Ils sont beaucoup plus impressionnés par les difficultés. sono molto più impressionati dalle difficoltà. Un peuple nombreux, Un popolo numeroso, des grandes villes fortifiées, città fortificate e grandissime. et ils donnent les noms de certains de ces peuples. Danno anche il nome di alcune di queste popolazioni. Pour arriver à cette conclusion, nous ne pouvons rien faire contre eux. Per arrivare a questa conclusione non possiamo fare niente contro di loro. Caleb fait déjà une première intervention au verset 30, Caleb fa un primo intervento al versetto 30, mais c'est 10 contre 1, les Israélites ne l'écoutent pas. ma gli israeliti non lo ascoltano. Et ce rapport unilatéral met tout le poids sur le négatif. Questo rapporto unilaterale mette tutto l'accento sull'aspetto negativo Et verse même à la fin dans le mensonge. e arriva verso la fine anche a mentire. Ces hommes avaient oublié deux choses. Questi uomini avevano dimenticato due cose. D'abord, ils avaient oublié les promesses de Dieu. Prima avevano dimenticato le promesse di Dio, Parce que Dieu n'avait pas caché que le pays était habité par un peuple nombreux. perché Dio non aveva nascosto il fatto che il paese era abitato da popolazioni numerose. Non pas une fois, mais plusieurs fois, il avait donné la liste des nations qui habitaient dans ce pays. Non una volta, ma molte volte aveva dato l'elenco delle nazioni che abitavano in questo paese. Il y avait des Phérésiens, C'erano i Ferezei, des Cananéens, i Cananei, des Girgasiens, i Girgasei, des Amoréens, Amorrei, des Jébusiens Gebusei, et les autres. Hivei. Et des Héviens et des Hétiens. Voilà, j'ai la liste complète des 7. Sì. Et Dieu avait dit à Israël, chacune de ces nations est plus grande que vous. E Dio aveva detto ad Israele: ognuna di queste nazioni è più grande di voi. Curieux que les espions oublient ce que Dieu leur avait È déjà curioso dit. che le spie dimentichino quello che Dio aveva già detto. Et en oubliant la description que Dieu donne du pays, ils oublient aussi ses promesses. E dimenticando la descrizione che Dio aveva dato del paese, dimenticano anche le sue promesse. Ils avaient aussi oublié les desseins de Dieu. Avevano
anche dimenticato i piani di Dio. Pourquoi Dieu voulait-il installer le peuple d'Israël dans ce pays promis? Perché Dio voleva collocare, installare il popolo di Israele in questa terra promessa? Ce n'était pas principalement pour son propre bonheur à Israël, Non era esattamente per la felicità propria del popolo di Israele, mais Dieu voulait faire d'Israël un moyen de bénédiction pour tous les peuples de la terre. ma Dio voleva fare di Israele un mezzo di benedizione per tutti i popoli della terra. Le problème de ces 10 hommes, c'est qu'ils ne savaient pas lever les yeux Il problema di questi 10 uomini era che erano incapaci di alzare gli occhi et voir les réalités spirituelles qui étaient derrière les réalités terrestres. e vedere le realtà spirituali che erano dietro le realtà terrene. Nous pouvons comparer cela avec le rapport minoritaire du chapitre 14. Possiamo paragonare questo con la relazione di minoranza nel capitolo 14 Nous y arriverons tout à l'heure. e ci arriveremo fra poco. Mais j'aimerais analyser avec vous d'abord la réaction du peuple. Ma vorrei analizzare con voi prima di tutto la reazione del popolo. D'abord, l'Assemblée croit au rapport défavorable des espions. Prima l'Assemblea crede alla relazione di coloro che erano favorevoli tra le spie. Ne sous-estimez pas le pouvoir du pessimisme incrédule dans le peuple de Dieu. Non dobbiamo sottovalutare il potere del pessimismo tra il popolo di Dio. Et la première réaction est une réaction de panique. E la prima reazione è una reazione di panico. Le premier verset du chapitre 14 nous dit que le peuple pleura pendant la nuit. E i primi versetti del capitolo 14 ci dicono che il popolo pianse durante la notte. Il avait déjà pleuré au sujet de la nourriture Avevano già pianto per quanto riguardava il cibo et maintenant il pleure au sujet de ce pays impossible qui est là devant. e adesso piangono a causa di questo paese impossibile che è davanti a loro. De la panique, on passe à des accusations folles contre Moïse et Aaron et même contre Dieu. E dal panico si passa a delle accuse folli contro Mosè, Aaronne e anche contro Dio, Dans les versets 2 et 3. nei versetti 2 e 3. Et ces accusations sans fondement les poussent à des projets insensés. E queste accuse senza fondamento li spingono a dei progetti insensati. Ils vont nommer un nouveau chef Si nomineranno un altro capo et retourner en Égypte. e torneranno in Egitto. Imaginez de revenir dans le pays de l'esclavage. Pensate, vogliono tornare nel paese della schiavitù. Alors, 4 hommes interviennent, Allora intervengono 4 uomini, Moïse, Aaron, Caleb et Josué. Mosè, Aaronne, Giosuè e Caleb. Et nous avons le rapport minoritaire des 2 espions. E abbiamo il rapporto di minoranza delle 2 spie. Et maintenant, le peuple veut même passer au crime au verset 10. E adesso il popolo vuole addirittura passare al delitto al versetto 10. La panique, d'abord la panique, ensuite les accusations, Prima il panico, poi le accuse, et puis les projets insensés et enfin le crime. poi i progetti insensati, poi il crimine. Et si Dieu n'était pas intervenu à ce moment-là, ces 4 hommes trouvaient certainement la mort. E se Dio non fosse intervenuto in quel momento là, questi 4 uomini sarebbero stati certamente uccisi. Nous passons rapidement sur le reste du chapitre pour arriver à la fin. Passiamo rapidamente il resto del capitolo e arriviamo alla fine. J'attire quand même votre attention sur la prière d'intercession de Moïse. Voglio attirare la vostra attenzione tuttavia sulla preghiera di intercessione di Mosè, dans les versets 13 à 19. nei versetti da 13 a 19. Et je dirais que autant la prière du chapitre 11 a été une mauvaise prière, E dico quanto la preghiera del capitolo 11 è stata una preghiera cattiva, autant cette prière a été une des prières les plus magnifiques de cet homme de Dieu. altrettanto questa preghiera del capitolo 14 è una delle più magnifiche degli uomini di Dio, di quest'uomo di Dio. Il demande à Dieu de revenir de ses intentions de détruire le peuple. Chiede a Dio che faccia marcia indietro nelle sue intenzioni di distruggere il popolo. D'abord, il invoque sa réputation devant les nations. Prima di tutto invoca la reputazione di Dio di fronte alle nazioni. Au verset 17, il invoque son caractère.
Nel versetto 17 invoca il carattere di Dio, Au verset 18, il invoque sa parole. versetto 18 invoca la sua parola Et enfin, il fonde son appel au pardon sur ces trois invocations. e poi fonda il suo appello al perdono su queste tre invocazioni. Et Dieu revient de son intention déclarée de détruire le peuple E Dio torna indietro nella sua decisione di distruggere il popolo, et de faire une nation nouvelle, mais à partir de Moïse lui-même. ma è di fare intenzione di fare una nuova nazione, ma a partire da Mosè stesso. Mais il y aura quand même le châtiment. Ma ci sarà tuttavia il castigo. Et à partir du verset 20, c'est un des paragraphes les plus tristes de ce livre des Nombres. E dal versetto 20 abbiamo uno dei paragrafi più tristi di questo libro dei numeri. Tous les adultes incrédules âgés de 21 et plus mourront dans le désert. Tutti gli adulti increduli da 21 anni in poi moriranno nel deserto, À deux exceptions près, tranne due eccezioni, Caleb et Josué. Caleb e Giosuè, Et seuls leurs enfants entreront dans le pays promis. e soltanto i bambini entreranno nella terra promessa. La sévérité de Dieu. La severità di Dio. Il fallait 40 ans pour prendre ces esclaves et faire d'eux une nation disciplinée de guerriers. Ci voleva 40 anni per prendere questi schiavi e fare d'essi una nazione disciplinata di guerrieri. La foi véritable ne s'apprend pas en un jour. La fede vera non si impara in un giorno. Il faut tout un apprentissage pour apprendre à compter sur Dieu dans les circonstances dangereuses et difficiles. Ci vuole tutto un apprendistato per imparare a fare affidamento su Dio nelle circostanze pericolose e difficili. Et l'homme qui donne l'exemple ici est d'origine édomite. E l'uomo che dà l'esempio qui è d'origine edomita. Caleb, fils de Jephuné. Caleb è figlio di Gefunne. J'ai comme l'impression que même Josué a suivi dans ses traces, a été inspiré par l'exemple de Caleb. E ho l'impressione che anche Giosuè ha seguito le sue orme e sia stato ispirato dal comportamento di Caleb. Et nous arrivons au dernier paragraphe, les versets 39 à 45, E arriviamo all'ultimo paragrafo dei versetti 39 e 45, où nous avons un deuxième acte de désobéissance. dove abbiamo un secondo atto di disobbedienza. Que se passe-t-il cette fois-ci? Che succede questa volta? Moïse dit au peuple d'Israël, Dieu n'est plus avec vous, Mosè dice al popolo di Israele: Dio non è più con voi. n'allez pas attaquer le roi d'Arad. Non andate ad attaccare il re di Arad. Mais Israël est passé par un acte de repentance trop superficiel et trop facile. Ma Israele è passato attraverso un atto di pentimento troppo superficiale e troppo facile Et pense pouvoir renverser le Dieu par sa propre décision. e pensa di modificare quello che Dio ha deciso con la propria decisione. Il va de l'avant, il attaque le roi d'Arad, Va avanti, attacca il re di Arad et le texte nous dit très simplement que Israël a connu la défaite. e il testo ci dice semplicemente che Israele ha conosciuto la disfatta. Le roi d'Arad est descendu de sa montagne, Il re di Arad è sceso dal suo monte, les Amalécites et les Cananéens ensemble repoussent l'armée gli d'Israël Amalekiti e i Cananei insieme respingono l'esercito di Israele, en laissant des morts dans le désert. lasciando dei morti nel deserto. Et je crois qu'ici nous pouvons comparer ces deux actes de désobéissance Penso che qui possiamo paragonare questi due atti di disobbedienza et les analyser pour voir en quoi ils se ressemblent et en quoi ils sont différents l'un de l'autre. e esaminarli per vedere in che cosa si somigliano e in che cosa sono diversi l'uno dall'altro. Dans le premier cas, Dieu dit à Israël, va, Nel primo caso Dio dice ad Israele: va, et Israël ne va pas, e Israele non va, se tient à l'arrière. si tiene indietro. Et dans le second cas, Dieu dit à Israël, n'y va pas, E nel secondo caso Dio dice ad Israele: non andarci, et Israël persiste à y aller. ma Israele deciso ci va, Et c'est la catastrophe. ed è la catastrofe. Vous voyez que
d'une manière générale, il y a deux manières de désobéir à Dieu. Perciò in modo generale ci sono due modi per disobbedire a Dio. Tout d'abord, on prépare la désobéissance par tous les actes précédents. Prima di tutto si prepara questa disobbedienza con tutti gli atti precedenti. Et puis, dans un cas comme dans l'autre, on ne croit pas à la parole du Seigneur. Poi nell'un caso come nell'altro non si crede alla parola del Signore. Quand on entend le commandement d'avancer, on n'y croit pas, Quando si ascolta l'ordine di avanzare non ci si crede, parce qu'on ne croit plus à ses promesses. perché non si crede più alle promesse di Dio. Et quand Dieu dit « n'y va pas », on ne croit pas non plus, E quando Dio dice non ci andare, nemmeno allora ci si crede, parce qu'on ne croit pas à ses avertissements. perché non si crede ai suoi avvertimenti. C'est un commentaire sur l'incroyable méchanceté du cœur de l'homme. Questo è un commentario sull'incredibile malvagità del cuore dell'uomo. Dans le premier cas, on est incrédule parce qu'on est préoccupé avec les obstacles. Nel primo caso sono stati increduli perché erano preoccupati a causa degli ostacoli. Ça pousse à la timidité Questo spinge alla paura, et à la rébellion, alla ribellione, au refus d'avancer, al rifiuto di avanzare. et cela apporte le jugement de Dieu. E questo porta il giudizio di Dio. Dans le second cas, l'incrédulité pousse à la présomption Nel secondo caso l'incredulità spinge alla presunzione et à la rébellion, e alla ribellione, à l'action alors que Dieu a dit de ne pas agir, all'azione quando Dio ha detto di non agire. et cela pousse au désastre. E questo spinge al disastro. Et alors, je vois le peuple de Dieu comme étant ou bien derrière le Seigneur ou bien devant lui. Perciò vedo il popolo di Dio come un momento si trova dietro al Signore, un altro momento davanti a Lui. Ou bien parce que nous ne croyons pas à son ordre d'agir, O perché non crediamo nous ne croyons pas à son ordre al d'agir. suo ordine di agire, Ou bien encore, nous ne croyons pas à son ordre de rester sur place et de ne pas ovvero agir. perché non crediamo all'ordine di restare dove ci si trova e di non muoverci. Dans un cas, c'est la timidité, on reste à l'arrière. Nel primo caso è la paura e si resta indietro, Dans un autre cas, c'est la présomption, on court devant lui. e nel secondo caso si tratta di presunzione e si corre avanti a Dio. Alors que la véritable obéissance, c'est de rester près du Seigneur Mentre la vera obbedienza consiste nel restare vicino al Signore et de marcher avec lui quand il veut avancer, e di camminare con Lui quando vuole avanzare ou de s'arrêter avec lui quand il veut qu'on s'arrête. e di fermarsi con Lui quando vuole che ci si fermi. Cette grande double défaite est le résultat de tous les actes de désobéissance antérieurs. Questa grande doppia disfatta è il risultato di tutte le ribellioni anteriori. Les petites défaites préparent les grandes défaites. Le piccole disfatte, piccole sconfitte preparano una grande sconfitta. Et de même, les petites victoires de chaque jour préparent la grande victoire. E allo stesso modo le piccole vittorie di ogni giorno preparano la grande vittoria. Sème une pensée et tu moissonnes un acte. E semini un pensiero e mieti un'azione. Sème un acte et tu moissonnes une habitude. Semina un atto e tu raccogli un'abitudine. Sème une habitude et tu moissonnes un caractère. Semina un'abitudine e raccogli un carattere. Sème un caractère et tu moissonnes ton destin. Semina un carattere e raccogli il tuo destino. Et tout cela à partir de la pensée. E tutto questo parte dal pensiero. Nous avons donc besoin d'être vigilants dans les petites choses. Abbiamo dunque bisogno di essere vigilanti nelle piccole cose. J'ai vu que je voulais vous parler aussi de la bonté et de la sévérité de Dieu. Ho visto che volevo parlarvi anche della bontà e della severità di Dio. C'est d'ailleurs l'expression que Moïse lui-même, je crois, a utilisée D'altra parte questa è l'espressione che Mosè stesso ha utilizzato dans le livre du Deutéronome. nel libro del Deuteronomio, Et Paul aussi utilise cette expression, la bonté et la sévérité de Dieu. e anche Paolo usa questa espressione, la bontà e la severità di Dio. Dieu est bon pour Israël. Dio è buono per Israele.
Il a multiplié ses promesses. ha moltiplicato le sue promesse. Que de fois il a agi en Égypte et dans le désert Molte volte ha agito in Egitto e nel deserto, pour délivrer, pour nourrir, pour rafraîchir. per liberare, per nutrire, per rinfrescare. Il avait assuré Israël de sa présence jour et nuit. Aveva rassicurato Israele della sua presenza giorno e notte, Même pendant ces 40 ans dans le désert. anche durante questi 40 anni nel deserto. Et quand le jugement de Dieu tombe sur E Israël, quando il giudizio di Dio cade su Israele, et quand il dit à Israël, tu vas rester dans le désert 40 ans, e quando dice ad Israele resterai nel deserto 40 anni, il se condamne lui-même à rester 40 ans dans le désert avec Israël, condanna se stesso a restare nel deserto 40 anni con Israele, parce qu'il ne va pas l'abandonner, perché non l'abbandonerà, même dans son malheur et dans son jugement. anche nella sua infelicità e nel suo giudizio. Et puis, il y a toujours cette promesse du pays. E poi c'è sempre questa promessa del paese. Dieu est bon pour Israël, Dio è buono per Israele et en même temps, il est sévère dans ses jugements. e nello stesso tempo è severo nei suoi giudizi. Ses punitions nous paraissent peut-être excessivement sévères. Le sue punizioni forse ci sembrano eccessivamente severe. Il y a ceux qui parlent du Dieu de l'Ancien Testament comme un Dieu féroce, Ci sono coloro che parlano del Dio dell'Antico Testamento come di un Dio feroce, un Dieu sanguinaire. un Dio sanguinario. Ils ont mal lu leur Ancien Testament. Hanno letto male il loro Antico Testamento, Parce que le psalmiste savait que le Dieu d'Israël était un Dieu de bonté et de fidélité. perché il salmista sapeva che il Dio di Israele era un Dio di bontà e di fedeltà. Et pourquoi alors les jugements sont-ils tellement sévères? E perché allora i giudizi sono così severi? D'abord parce que Israël doit apprendre à se connaître lui-même, Perché prima di tutto Israele doveva imparare a conoscere se stesso, à sonder la méchanceté de son cœur, a sondare la malvagità del suo cuore, à apprécier la gravité du péché ad apprezzare, cioè a conoscere nel suo valore la gravità del peccato et à savoir quelles sont les graves conséquences du péché. e sapere quali sono le gravi conseguenze del peccato. Mais Dieu ne juge jamais arbitrairement, Ma Dio non giudica mai arbitrariamente. sévèrement oui, Severamente sì, mais après des avertissements répétés. ma dopo degli avvertimenti ripetuti. Et nous avons déjà vu le but qu'il a dans tous ces châtiments. E abbiamo visto qual è lo scopo che ha in tutti i suoi castighi. C'est pour se forger un peuple préparé, discipliné, È per forgiarsi un popolo preparato e disciplinato, un peuple soumis à lui-même, uni et fidèle. un popolo sottomesso a se stesso, unito e fedele. Parce que c'est ce peuple-là qui va chasser devant lui les 7 nations dans le pays promis. Perché sarà questo paese che avrebbe scacciato davanti a sé le 7 nazioni nella terra promessa. Je ne vais pas m'arrêter sur la repentance de Dieu, c'est un sujet intéressant mais peut-être moins important que le reste. Non voglio fermarmi sul pentimento di Dio perché è un argomento interessante ma forse meno importante del resto. Mais je voudrais essayer de dégager une philosophie de l'histoire d'après Moïse. Ma vorrei cercare di trarre una filosofia della storia in base a Mosè. L'histoire n'est pas soumise à un déterminisme en ligne droite, La storia non è sottomessa a un determinismo in linea retta, mais plutôt à une série de choix que le peuple de Dieu doit faire. ma piuttosto a una serie di scelte che il popolo di Dio deve fare. On va essayer de représenter cela. Cerchiamo di rappresentare questo fatto. Voilà les choix avec lesquels nous sommes confrontés. Ecco le scelte di fronte alle quali siamo messi. Nous ne marchons pas en ligne droite, Non camminiamo in linea retta, mais nous sommes confrontés à des décisions. ma siamo messi di fronte a decisioni. Parfois, nous avons à choisir entre deux possibilités. A volte dobbiamo scegliere tra due possibilità. Et parfois, il y a plusieurs possibilités qui s'ouvrent devant nous. Altre volte ci sono diverse possibilità che s'aprono davanti a noi. Et ce sont les décisions que nous prenons chaque jour qui déterminent la direction de notre vie. E le decisioni che prendiamo ogni giorno sono quelle che determinano la nostra vita. Et Dieu répond à nos décisions E Dio risponde alle nostre decisioni
soit par la bénédiction, soit par le châtiment, sia con la benedizione sia con la punizione, en restant toujours fidèle à lui-même, sempre restando fedele a se stesso, fidèle à ses promesses et fidèle à ses avertissements. fedele alle sue promesse e fedele ai suoi ammonimenti. Cela est vrai non seulement pour l'individu, Questo è vero non solo per l'individuo, mais aussi pour la famille, ma anche per la famiglia, pour l'Église per la Chiesa, et même pour la nation. per la nazione. L'histoire n'est pas une ligne droite déterministe. La storia non è una linea retta determinista, L'histoire n'est pas non plus une succession accidentelle d'événements, la storia non è nemmeno una successione accidentale di fatti, mais il y a un passage de cause à effet, ma c'è un passaggio da causa ad effetto, et cela explique pourquoi Israël n'a pas pu entrer dans le pays promis à partir de Kadesh e Barnea, questo spiega perché Israele non ha potuto entrare nella terra promessa fin da Cades Barnea, mais a dû attendre 40 ans pour ensuite entrer à partir de Sittim. ma ha dovuto aspettare 40 anni e dopo in seguito entrare da Sittim. Mais l'entrée de Kadesh Barnea aurait été possible Ma l'entrata da Cades Barnea sarebbe stata possibile si le peuple avait été prêt à faire confiance au Seigneur et à lui obéir. se il popolo fosse stato pronto a porre la fiducia nel Signore e ad obbedirgli. Voilà, je crois que nous avons assez parlé pour aujourd'hui. Beh, penso che abbiamo parlato abbastanza per oggi. Nous allons nous arrêter là Ci fermiamo qui et je donne la réunion au président. e do la riunione, l'incontro nelle mani del Presidente. Tu sappi.